Sì che mi hai tantissimo Cos'hai appena indossato? Gli occhiali E perché? Inizio a sentire un po' di pressione sulla patria Abbiamo fatto tutto il mondo Comincio il nostro capitolo viennese Ricordi proprio questo tempo? Tizco il carrello Mi è andato nel ginocchio Scusa scusa Allo stello adesso Sugar! Ce l'abbiamo fatta noi Hai notato la parete d'arrampicata che ha quel palazzo del fondo Questo è quello a cui riusciamo a pensare È il boulder Questo è il nostro ostello Sa ci fai un tour della stanza? Certo Letto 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 Miestra Bagno Una merda Basta Una transizione così Forzata dal giorno 2 Stiamo andando su E invece dovevano andare giù Oh sorry Questo è il caffè maschiato più buono Che abbia mai preso fuori dai confini del territorio italiano Ma a caso è anche al nostro Sono arrivati dei cappuccini straordinari Siamo in fila per una polistata Dove la soccer stessa è stata inventata Dopo il fallimento clamoroso del casino L'outfit è cambiato radicalmente Sento nell'aria Tensione La parete Ma già Ma non ci parte Stiamo correndo Umberto Buci Grande Ma non ci parte E campagna Paria